Molliflex, azienda con oltre 30 anni di storia specializzata nella produzione e vendita di materassi made in Italy, allarga ulteriormente la sua rete per quanto riguarda Brescia e provincia. E' stato infatti inaugurato un nuovo negozio a Manerba del Garda in via Trevisago 51. Un'offerta ampia e di qualità che spazia fra le diverse linee come la linea Moonpur, la linea Moontex e la linea Naturello. Maurizio Fossati, responsabile distribuzione marchio Molliflex per l'Italia, ha parlato dell'apertura di questo undicesimo punto vendita, mostrando soddisfazione per aver raggiunto anche la zona del lago di Garda. Ho iniziato questo nuovo progetto con l'apertura di questo nuovo punto vendita, sempre Molliflex, sul lago di Garda, Molliflex significa non solo l'articolo materasso, ma vensì tutto ciò che riguarda il sistema letto, quindi dalla produzione del materasso, diciamo dal prodotto materasso fino alla poltrona relax, passando attraverso piumini ed accessori. Quindi in realtà il sistema letto l'abbiamo completato in tutte le sue forme e i suoi aspetti. È un negozio che ho avuto comunque, ho avuto anche la fortuna di trovare questa posizione, che penso che sia una posizione ottimale proprio anche a livello logistico, non avevamo un punto vendita in questa zona che dà verso l'alto Garda e questo è l'undicesimo punto vendita Molliflex in tutta Italia, con naturalmente il buon auspicio di ampliarci sempre maggiormente. Le richieste sono molte, ci stanno dando tantissima fiducia e tantissima soddisfazione i nostri venditori, quindi continuiamo di questo passo. Vediamo che tutti i nostri punti vendita nel territorio bresciano comunque vendono e comunque sono seguiti da persone veramente esperte, specializzate, non sprovvedute. La vastità di scelta sì, in realtà è una scelta che fondamentalmente sono più o meno tutti i dispositivi medici, perché comunque cerchiamo di dare sempre il top alle persone e dare una spiegazione a seconda e una spiegazione naturalmente è anche un consiglio a seconda anche di quello che magari ci dicono loro.